Un'altra notte da leoni, anche se poi dico che non vorrei. Io faccio rap ormai da quando sono ragazzino, diciamo che ho iniziato appunto facendo le tag col writing, quindi al tempo abitavo a Noverasco, ho conosciuto Truman Simbio, comunque che andava a scuola con mio fratello e lui rappava, era tutto hip hop, no? Quindi c'era il writing, il rap e mi fa perché non incominci a rappare anche tu? Allora da quel momento in poi mi sono messo a scrivere i primi testi, le prime cose, ho cominciato a fare freestyle e insomma ho capito subito che era una cosa che mi dava tanto, insomma, a livello di soddisfazione personale soprattutto. Nel corso degli anni sono cambiate un po' di cose, io comunque ho sempre continuato a rappare perché insomma ho sempre creduto un po' in questa cosa perché soprattutto a livello di soddisfazione personale, di sfogo, mi dava tanto. Faccio notti da leoni anche se volevo restare con lei. Cazzo, guarda qua. Uno di questi avevo finito, in via Tulli avevo 17 anni e poi tipo mi avevano cattato, erano spuntate tipo 7 volanti di carabinieri, solo che avevo un bong nello zaino e siamo finiti in questura lì dai carabinieri con questo che mi diceva adesso faccio il verbale di qua e di là, poi insomma ero minorenne per cui non mi hanno fatto un cazzo. E mi diceva guarda questo artista, l'artista, c'era il commissario, mi diceva così, l'artista questa volta è andata bene artista. Questa era una jam invece, infatti una cosa un pochino più decente, una jam, Lion, che avevo fatto a Opera sempre Opera. Invece questo era 2004, quindi 2004 io sono dell'87, avevo 17 anni, eccomi qua, bel bomberone. Medsoul è un progetto che è nato nel 2006, nel tempo poi ha cambiato diverse formazioni. Comunque il progetto Medsoul è andato avanti, siamo rimasti negli anni io, Roxico Silla, Uego, FTS, fino a che un bel momento abbiamo deciso di ingaggiare insomma, fortunatamente il campioncino Lance, che si è aggregato alla truppa insieme a Weirdo. Oltre ad aver organizzato a Milano serate con Mercules, Snack the Ripper e gente di questo calibro, adesso abbiamo chiuso una traccia con loro, una posta internazionale con ovviamente i Pirados dell'Estonia, i loro soci finlandesi, gli Onyx e Snack the Ripper e ovviamente noi, quindi insomma con formazione al gran completo con anche Taglierino, Weirdo, tutti quanti. Adesso è appena uscito Full Moon Confusion, a gennaio sarò fuori anch'io con l'Ana di Perle, il nuovo disco e sicuramente avremo ancora tante bombe da fare, magari un giorno faremo anche un progetto assieme, chi lo sa. Symphony's Backline con Prince, che è Silla, sempre Medsoul Legacy, quello è stato il primo disco che ho stampato. Anche lì sempre tutto mixato e masterizzato da me, quindi anche lì avevo già curato la parte del suono, perché poi io in quegli anni ho fatto la SAE per diventare tecnico del suono, ma appunto anche per implementare questo lato professionale alla mia produzione, no? Che comunque è sempre stata indipendente. Il primo disco solista che è stato Lionel Collection, poi ho ripreso un percorso con Truman Simbio, che era insomma l'artista con cui ho iniziato a rappare. Abbiamo fatto anche il progetto Mani Pulite, sempre con Warez, al tempo anche Low Kid che poi è entrato in Macete. Alla fine dopo un po' di anni ho detto no, a questo punto devo riuscire a mettermi più in gioco, insomma impostare tutto il materiale in maniera diversa, no? Anche a livello di dedizione, a livello artistico, ed è stato il tempo dell'era della bestia. Quello è stato un bel periodo, anche quello non è stato semplice. Il disco secondo me è un mio classico perché comunque ha la partecipazione di tanti artisti
della scena rap che stimo e insomma la gente lo ascolta ancora ora. Dopodiché c'è stato Eldorado, Eldorado è un disco concept tutto sul latino, curato da Weirdo, anche lui Mezzo Legacy, e si rifà un po' a quel tipo di roba Cypress Hill e Beatnuts, e sicuramente penso che sia stato qualcosa di singolare. Fino a che siamo arrivati al punto di Full Moon Confusion, che penso che sia la mia opera migliore a livello artistico. È un percorso molto lungo, quindi io già da quando ero ragazzino sapevo che avrei provato e voluto, insomma, sicuramente volevo fare il rap sin da piccolo. Mi sono esposto sicuramente di più in prima persona su molti temi, come penso di aver fatto meno in precedenza. E quindi ho deciso di fare questo album che raccontasse un po' più di me anche sotto il profilo personale e non solo quello del personaggio, no? Quindi artistico. È come se fosse un percorso notturno, ogni traccia è come se fosse una notte differente dall'altra, no? E da qui Full Moon, no? Quindi la luna piena, è il momento in cui, no, tutte le energie sono concentrate e si muovono gli astri nella maniera giusta e lì riesco ad esprimermi al meglio, no? E questo è un po' il viaggio. E poi Confusion perché comunque è nato ed è stato eseguito in un periodo di transizione mia personale, no? Dove ho vissuto per parecchi anni con una persona, poi mi sono dovuto trasferire, ho cambiato un po' di robe anche qui in studio, quindi ho dovuto risistemare un po' di robe in generale nella mia vita, insomma. Quindi c'è stata un po' di confusione in tutto questo perché è stato sempre tutto un po' incasinato e questo insomma, ha contribuito alla mia fase artistica, no? Quindi i pezzi che creavo erano come se fossero dei tasselli che dovevo risistemare nella maniera giusta, quindi da qui Full Moon Confusion è il concept dell'album. Le collaborazioni con i featuring alla fine sono tutte persone e artisti che stimo, sia appunto sotto il profilo artistico che personale. E sono tutti bene o male appunto rapper, per cui che si rispecchiano e secondo me legano bene con il mio tipo di roba, no? E sono anche collaborazioni inedite che comunque non avevo fatto prima e penso che questo alla gente sia piaciuto. Bacca l'ho conosciuto qua in zona perché lui, insomma, sai, la sua crew è 500, no? Quindi abbiamo parecchie amicizie in comune, poi lui è venuto qua a registrare da me diverse volte, un po' per robe sue, un po' per robe sempre di nostri amici, e da lì un giorno mi fa: ma perché non facciamo una roba assieme? E allora io ho colto la palla al balzo e faccio: certo, cazzo, facciamola subito. E per rispetto ho deciso di invitarlo io, insomma, nel mio disco, perché mi avrebbe fatto piacere. Comunque è un grande artista, lo rispetto, indipendente, negli anni è riuscito a costruirsi, insomma, la sua struttura. L'Elfo anche lui l'ho conosciuto sempre qua a Milano, tramite amici, e poi insomma quando sono sceso a Catania con l'Anza a suonare, è venuto a vederci suonare, per cui ho approfondito un po' più la conoscenza anche con lui lì. Con l'Exotan ci lavoravo da tempo, anche con Axos e Lanza avevo fatto già diverse collaborazioni tipo Caracas, Twin Peaks, Cinghiali Bianchi nel disco di Lanza, e quella è una formula che funziona sempre. Quindi infatti, insomma, Buscaglione è piaciuta a tanti, oltre ai richiami alla musica italiana anni 50, che è un po' una dedica a quel tipo di pezzo. Con Jack, vabbè, è mio socio di studio, per cui ho approfondito la conoscenza e l'amicizia negli anni. E Shada lo conosco tramite la Nazionale Hip Hop, dove vado a giocare a calcio ogni tanto per fare beneficenza con altri ragazzi, e siamo diventati amici, e un bel giorno mi fa: ma perché non facciamo una roba assieme? Ho detto: minchia, facciamola al volo. E un giorno è sceso anche lui qua in studio, abbiamo trovato questo beat di Garelli che era perfetto, perché era quella roba a metà tra la mia roba latina e questa roba un po' più attuale,
un po' più fresca, no? Che gli permetteva di esprimersi bene anche a lui sul beat. C'è stata una delle collaborazioni che mi ha inorgogliosito di più, perché sotto il profilo rap penso che sia un top player, no? Cioè, almeno rispecchia molto quella visione di rap che piace a me anche, no? Oltre che ad essere probabilmente il freestyler più forte italiano. Pratico lotta, Brazilian Jiu-Jitsu dal maestro Garcia Amadori da quando ho circa 24-25 anni, per cui sono ormai 7-8 anni, insomma, che frequento questa palestra. La lotta nel mio caso mi ha aiutato anche molto appunto a equilibrarmi, a darmi dei ritmi più regolari che senza di essi avrei avuto sicuramente più difficoltà. Ma qua pari. Leon, detto Giangi, è venuto qua e subito si è ambientato, anche perché comunque sia un ragazzo, anche se rappa, timido in un certo senso e si trasforma di più invece quando è davanti a un microfono, oppure anche quando lotta si trova nella sua dimensione. È a pieno regime con la filosofia della palestra, che è il sacrificio, eccetera, eccetera. Tutte cose che noi applichiamo anche poi nella vita, tant'è che poi lui si porta il suo bagaglio tecnico e bagaglio soprattutto morale anche nella musica, perché poi dopo è bello carico, convinto. Insomma, questo è quello che poi regala un ambiente come questo, no? Sicurezza in se stessi e voglia di fare, voglia di emergere, farcela. Non è facile sicuramente in un ambiente come il vostro, che è la musica, dove diciamo viene premiato di più l'egocentrico al 100%. Il maestro dice: le cose facili fanno male, le cose difficili fanno bene, e penso che insomma lo spirito di questa frase sia anche saper uscire dalla propria zona comfort, quindi mettersi in gioco e sacrificarsi per poter migliorare, perché nulla arriva dal niente, ma ci vuole sempre un percorso sano di equilibrio, sacrificio ed dedizione. Quindi questo com'è nello sport, com'è nella vita e com'è nella musica, insomma. Fumo un fiore arancio, sembra camomilla. Voglio stare calmo, bevo caudina. Mi sento come il Cairo con sta Carolina. Il suo seno sazia di calorie.